C'è una bicicletta congelata! Vaffanculo, vado a vedere! Ti fai sempre aspettare! Ti fai sempre aspettare! Ti fai sempre aspettare! Ti fai sempre aspettare! Vaffanculo, non so neanche come mi vesto! Oh, si deve vestire? No, già avevo detto di andare via! No, già avevo detto di andare via! Vado, vado! Dai, non so qualsiasi cosa puoi mettere! Allora, piaccia! Cosa metto? Quella pesante o quella leggera? Metà, metà! Mi volete aiutare, Dio buono!